Dunque, potremmo firmare questo filo qui di un romanzo corso finalmente nella letteratura corsa e guardare un po' ciò che entra in un'affermazione di l'opera e di più in più si sa che c'è un ambito, c'è un universo che nasce così. E io vorrei aiutare quanto qua la parola a Giacomo per introdurre un po' sul primo elemento qui di struttura, Giacomo Fusina l'ha fatta rimarcare, c'è un principio di verosimilezza che si fa a ogni momento e che non guardiamo di modo a gallo così appena superficiale, ma a tempo si sa che oggi un romanzo in da letteratura corsa, allora corsa vuol dire letteratura corsa in ogni lingua, non c'è mica un presupposto qui di romanzi di lingua di espressione corsa unicamente. Ci puoi dare un parere tu per lanciare un po' il dibattito a partendo sempre dall'opera di Giorgio? Che responsabilità, no? Non ce l'aveva giù mica, ma solo 2 o 3 elementi così che mi vennero in capo di prima sentendo a Giorgio, ciò che lui diceva prima, intanto che Bastiaccio ha questa difficoltà a staccarmi da Giocosento, quando tu sentia cose così che non si potevano mica, o che lo diceva Guido, che non si poteva mica ripetere. Io pensavo a ciò che sentia quando era Gitello e chi parlava in mercato dopo mezzogiorno, così appena all'appiatto i parenti, perché sapeva che devia gente spropositi, come o scacchio di be a piccolo plafond, o gran ciubiloso d'Orsenu, a fare così, che rappresentano in maniera di parlare che non hanno mica statuto, che sono tra parecchie lingue, parecchi immaginari, e che so la realtà. Allora mi domando dove è il passaggio tra la verità e la realtà, posto che insomma ricordo ciò che lo diceva Victor Hugo quando diceva le théâtre n'est pas le pays du réel, c'est le pays du vrai. Allora il vero, la realtà sarà ciò che mi verrà impresso quando penso giusto appunto a Bastia. Penso che c'è una parte della creazione letteraria, c'è una parte di scontro così distinto con una realtà che è stampata in un memoratorio personale e che è assai difficile e allo stesso tempo impossibile a spiegarsene completamente, e che la verità che lo dice Hugo parlando di teatro, mi pare che la sia giusto appunto una verità assai immobile tra l'attiranza di un reale, dunque l'attiranza anche della lingua, di un dialetto, proprio di un terreno vivo in cui la lingua parla, in cui la gente si muove, e poi dopo un progetto di quello che scrive e che egli vuole spiegarsi, diciamo, da un dettaglio biografico per andare per dire una verità che è più larga e più soddisfacente per un progetto. All'ingrosso come prima reazione di questa. E a risento quando leggo a Giorgio trovo che il rimedio di Ugollo a Bozio gli assai Bastiaccio, di suo punto di vista. Ben che lo avessi tutto lo sforzo per radicarlo qua su, trovo che è più di guaio. Ecco, per riassumere con una fisica verbale. In quanto al resto mi pare, non al romanzo, mi pare che lo diventasse assai difficile oggi di fare così a differenza con la lingua, ciò che non era mica forse 2 o 3 anni fa. Non so mica di un affare confuso per me, ma mi pare un'evidenza che
non si può mica fare a categorizzazione così di un romanzo corso, come lo si poteva fare facile poco tempo fa, un romanzo corso in lingua corsa e un romanzo corso in lingua altra, per noi in lingua francese. Mi pare che lui si fosse in pochi anni sviluppato un immaginario, non so mica, dico semplicemente ciò che risento in maniera profonda attraverso le letture che ho fatto. Mi pare che lui ci sia un romanzo corso che ferma a definirsi, e per cui niente, chi so, Bega Julien, Agnolo Santo, Bedo Santo, gente che si interessano a queste questioni così, che hanno l'arnesi, che hanno, e poi dopo a distanza di un critico necessario per dire no, per verificare l'impressione, ma la mia impressione è che si è costruito e che si costruisce qualcosa. Non è mica il risultato di un progetto comune, collettivo, fatto al tavolo, è un affare che si è fatto così con i guardati, con i scambi. Ciò che mi pare pertinente a me, a Juan, è che c'è appena due attitudini. C'è quella di una, come dire, valorizzazione della cultura o della ricerca di una valorizzazione della cultura, e poi dopo c'è, da un'altra parte della frase complicata, c'è un disincanto, c'è un romanzo di un disincanto in Corsica, un romanzo di un disincanto diventa ciò che poi è stato a un momento dato un sogno di edificazione di una Corsica nuova. Mi pare che lui ci sia questa specie di immaginario comune, soprattutto da un'epoca. Allora ciò che mi pare strano è che non è mica solo un affare di generazione, o piuttosto la generazione non coincide mica con l'età di scrittore. Mi pare che lui ci trova, dimettiamo per dire due nomi, ci trova a tempo Guido Enigni in Trento, a Ostrisorma, e poi dopo a Marco Biancarelli, per maneggiare appena un paradosso, a Marco Biancarelli attraverso les orphelins de Dieu. Ci vengo appena questa. Bene di una società che attraversa i suoi scrittori di romanzo, bene di quelli che vogliono, non parliamo mica del programma insurrezionale di un libro che esce di Paolo De Santi, no, ma c'è o di Gilles Serlini, non è mica un romanzo, ma sono novelle che dicono, e poi dopo altri testi che so perisce da qui a poco, si spera. C'è così una produzione in cui si fa un scontro tra la società e poi dopo l'immaginario di quelli che ci riflettono, ma un punto comune deve essere questo, una specie di lotta con il disincanto. Allora, certi, ma di un'impressione, ciò che tu mi domandi, è semplicemente un'impressione di lettura, così, rozza, manca appena pensata, ma certi trovano a risposta al disincanto in una specie di lirismo che potrebbe, se avessi un libro sotto l'occhio, potrebbe trovare anche in un libro di Bredaglia. C'è un lirismo che si trova in dei procedimenti in corridori, che in una pagina si vede, e poi in dell'altri che è piuttosto una questione di panorama generale della società. Bon, infine rispondo così in maniera proprio salvatica, ma semplicemente per dire che c'è proprio assai interesse a guardare da vicino sopra. Altra rimarca che va con questa è che ci manca proprio ciò che lui diceva Paolo prima, ci manca una critica. Avevamo un'epoca a fare, ma non abbiamo mica una critica, nel senso che non abbiamo mica la conoscenza dell'opera. Spesso un libro sorte dalle librerie, non è più disponibile,
esce dalle biblioteche di chiose e non sappiamo manco, abbiamo qualche giudizio, così qualche parere, ma non sappiamo manco di cosa si tratta. E qui penso che il segno della nostra letteratura, di almeno ragione della nostra letteratura è questo, è che non sappiamo mica ciò che noi produciamo, non sappiamo mica i contenuti, non sappiamo mica di cosa li parlano i libri di quale noi parliamo. Ecco, ci manca questo, e non so mica i media che facciano, infine non c'è un'istituzione, non c'è nessuna, diciamo, organizzazione che facesse il suo lavoro minimo di messa a disposizione di uno sguardo appena informato della nostra letteratura. Oh, scusa. Un critico letterario, un critique littéraire manque. Une critique littéraire, mais une critique littéraire pas au sens où on l'entend habituellement dans le sens commun. Il s'agit d'une... La plupart du temps, on prend pour une critique littéraire ce qui est une humeur. Or, une humeur ne peut intervenir que lorsqu'existe une critique littéraire, c'est-à-dire l'établissement d'abord d'une description documentaire de ce qui existe. Nous avons souvent une humeur sans avoir une description préalable. Giacomo Fusina forse non ti suppare dell'immaginario collettivo che si crea a tempo a tutta sopra in giro a parecchi scrittori oggi e forse non ta discussione di questa nozione di disincanto che può apparisce oggi ben che la fare assai frollo mica. Diceva di voler fare così all'ingrosso senza veramente averci riflettuto, sappiamo che giocavamo a Maiodi, che più discorso a uovo così. Non da un filo, hai mandato un'altra a Giorgio che filo che lei è vero che è una questione che pone sempre all'autore, c'è un filo o no? Volevi pensi a una carriera o no? No, mica proprio qui, a un momento dato, quando lasci l'opera, a un momento dato, come tanti qui... Rimane quanto per esempio gli stessi, ho fatto tre romanzi con l'opera, dunque, e comincia a più senso l'opera, e così che la via, dunque è una carriera, in una certa maniera, e quando chi scrive ci penserà o no alla carriera? No, e io... Di un po' come non da un mentir vrai di Aragon, poi si pigliava Aragon, dice il mentir vrai, where we have a avola, e qui se vuole, mi si pare che la problematica dell'epica è sempre stata come si dice, ciò che muoia o più l'autore a tutti i lati. Tu parli sempre di letteratura settantesca, da Bonanno, parli sempre di parla settantesca. Quando poi dice parla settantesca, io ci dico già una specie di stesso tempo una simpatia, ma una simpatia un po' come si può dire, ma non è che settantesca, fai di conto, perché? Perché che ha tutta un'epica di letteratura veramente settantesca, dell'epica 70 e ai 5 anni dopo, si è passata sempre con una specie di pressione nella situazione generale dell'isola e c'era sempre una specie di riflesso di questa, era uno specchio di ciò che si passava, allora che la sia in canzone, che la sia in poesia, che la sia in romanzo, c'era pochi romanzi, non scritti in prosa, erano sempre girando, pensa a Kirn, così, erano sempre, in fin di conto, una specie di accenno fatto alla situazione generale. Se non faccia veramente un paragone oggi non è più la stessa questione, la questione generale è ideologica, è politica, è sociale, ha avuto talmente cambiamenti che oggi è un'unica questa d'urgenza, l'urgenza si vede, non questa ultima, un'altra temporalità, perché che oggi tutti quelli che scrivono oggi non sono più settanteschi da questo punto di vista, questi ben inteso, anche a suo immaginario si lenta, si parlano di tutto e parlano tutti letto, roba venuta da fuori, tutti, e questo è un massiccio. L'intesa la lingua corsa continuiveglia, cosa ha fatto i progressi eccetera eccetera, ma a fin di conto le letture generali lo si facciano sono mica in lingua, o più sono mica in lingua corsa, o più si facciano le altre lingue.
più internazionale, sia la letteratura russa, la letteratura americana, la letteratura inglese, entrano esattamente, anche nutriscono noi un certo modo di immaginario nuovo. Dunque questo è uno. Il primo elemento, l'intertestualità, se vuole, che gioca per i corsi contro quegli altri, siamo i giardini un mondo, siamo mica solamente isolati i corsi, siamo i giardini un mondo. E questa è un'evidenza che abbiamo già negli anni 70. Ma ricordo Rigiro passavano sto tempo di questa. Attenzione, siamo mica l'ultimo, poi ragionare con l'europeo, con tutto il mondo. Dunque, forse io chi sa fare questa critica, o sbaglio di voler fare una critica subito, sopra un momento. Manca una critica, l'intesa manca, sono di quelli che hai, cioè io faccio il coposto, anche una settimana, una critica per settimana, di una bel mese, un collegio, forse non riesce a mica abbastanza bene. No. Se ci sentono quelli... Come tu dici. Bon, io cerco di fare sempre una presentazione, ma non è mica fatto un loro così spropositato. Dico sempre certi affari, un sottotesto, che quelli che leggono, che capiscono, perché mica loro spropositata sempre. Ho sempre fatto una specie di punto avanti, facendo una certa minuzia di presentazione che face la critica, perché la critica se l'unicamente una zerga a fare così, tanto non la scrivo mica. Se non mi piace mica un libro, veramente non ne parlo mica, perché non mica questa è la critica. La critica è giusto appunto l'accosto un'opera vista in una certa maniera con elementi che mi parlano più positivi, più interessanti dal punto di vista della letteratura. Io parlo sempre al nome della letteratura, mica solo di l'autore, perché l'autore, e torna a un sbaglio che si fa, io tendenza ci via un sbaglio in un romanzo troppo realista, pensare che lo fosse un documento, ma l'autore è lui stesso, oggi la letteratura generale gira l'autore più che gira l'opera. Quando è stato una bella l'occasione, noi non abbiamo letto l'occasione, i primi libri dell'occasione non abbiamo quasi mica, io conoscevo appena che mi ero interessato tanto. Quando Mogliano io ho letto 3 o 4 libri, Mogliano mica più, eccetera. Prix Nobel, ma ora i leggono. E con l'ultimo prix concours, Salvero non ce n'era mica i primi anni perché non aveva che 3 o 4 libri e sono stati spaziati subito, soprattutto che la rididessi, che l'editore rididessi perché non ci aspettavo. Dunque, a me mi pare che sia una sbiatura di letteratura. La letteratura non è mica l'uomo. Che mi fotte si Balzac era rosso, rende borghese o mica borghese. Ciò che conta è uso libro e ciò che l'ha fatto. Flaubert non era tanto un personaggio interessante tanto che Flaubert, ma ha fatto un'opera che ha fatto un romanzo moderno, la nascita del romanzo moderno veramente, ma l'uomo non era mica interessante, manca appena. E penso che oggi, quando abbiamo così, parliamo di un libro, io se penso troppo all'uomo, non manco io di leggere certi libri. Non è vero, e penso che siamo sempre un po' così. E questo è un affare, cioè fa attenzione a questo, perché è come quando si cerca la verità di un romanzo. Dunque, sono tutti sbagli, mi si pare, come nella critica, come nella visione dell'autore troppo vicino a noi, o troppo conosce sbiglia della verità. Non c'è mica troppo a conoscere questo appunto. Io a Modiano non mi interessa mica di conoscerlo. Se non mi piace che lo scrive, è questo che mi interessa. Niente di più. E penso che in corsi che siamo sempre in una specie di esiguità, siamo sempre in una vicinanza, tutto il mondo conosce tutti. E questo cambia completamente. Il yoga è falso, allora la critica non ce ne può essere critica in seconda condizione così. Ce ne può mica essere. Una critica come vorrebbe, non ce n'è mica. In Francia non è mica la stessa, perché già un gruppo è più grande, dunque, ma noi vogliamo non fare come li facciano in Francia, allora non siamo né così popolari, né non c'è mica una istanza come la c'è in Francia, eccetera, eccetera. In Francia non è mica un muoio, non danno a me di mettere da muoio. E qualche così all'ingrosso. Paolo Filippi, tu chi, per esempio in un memoriale, intanto ci fai un punto quanto con l'evoluzione di ciò che si produce, la storia si è accelerata troppo da poi una decina d'anni e i bilanci trapassano subito. Che ci puoi dire da ciò che tu leggi, vedi, ciò che l'ha detto Giacomo Dier, ciò che l'ha detto Paolo. Yeah. La critique du meurtre.
è vero che in Corsica è piuttosto questo genere di critica qui che una critica letteraria. Invece che quando Paolo parla di un lapsus, va a cercare nel libro qualcosa che non si mostra mica subito. E quando ha scoperto questo, può dire, avrà più souvent un'altra lettura di un libro. Perché ha mostrato che sotto un liscio di scrittura c'è qualcosa che noi non lo vediamo mica. Siamo sempre a dire, e poi che faccio e dire un libro magnifico. Ha scritto qualcosa che non scrivo. Ma può essere vero la storia, ma non corrisponde mica. Cioè la prima faccia che l'ha fatto Paolo De Dante. Ciò che lo si va per la letteratura francese e non si va quasi mica per la letteratura corsa. E alla Giorgia Cosina ci conosciamo troppo. Contanto un po' mica lo sguardo durante ciò che si faceva. Di che? Non c'è mica, si suppone che tanto di particolari, di lettura fina, qui, di descrizioni. No, la critica poi esiste, stasera hanno fatto una critica, quantunque. Esiste la critica, ma è più difficile a fare forse che quando così davanti a un popolo che non conoscete manco lo suo lettore, noi quasi poi noi conosciamo lo suo lettore. E poi mi chiamiamo per il suo nome. L'abbiamo conosciuto già oggi. E dunque per cioè aggiungere ciò che lo manda Giacomo Diera a una scrittura, diremo per esempio strutturalista appena. Voilà. Andare a cercare il passato, è vero, ma lui andare a cercare fatti di scrittura, fatti di struttura. Ma adesso si comunica. C'è un lettore per questo. Il lettore non è capace di leggere non a fare così. Non è capace di sentire, e beh, magari se tu cominci a dire un lapsus dans ton journal de ce matin, il y a un vrai lapsus, je ne sais pas ce qu'il a voulu dire. Bah, oui, on avait pas servi qu'on a fait così. Penso, enfin, C'est un lapsus. No, Giovetto, bon, basta. Ma rispondi con tu alla domanda che ti ha fatto, non ti ha avuto sguardo, dunque la ti ripeta, posto che non mi sembra mica stata assente. Avuto sguardo, l'ultimo bilancio che ti hai fatto, non ti ha un romanzo corso o l'ultimo sguardo? Sì, un romanzo scritto in corso. Lo sguardo che tu porti nelle evoluzioni, di modo come avuto parere a Pinuccia. È stato aumentato disincanto, un buon... Di noi è una verità, è vera, c'è stato prima una specie di volontà, di sfogo, appena va, non esiste più, va c'è un mare che si ritira appena, ecco. Ciò che chiamo io il settantesco d'altronde, quando c'è un momento di esaltazioni, di visioni di la pena. Il settantesco è invecchiato, non ha più la forza, ha la presenza che la vita. Il Dio pubblico qui. Angelo Santo, Petro Santo, tutti i santi. Che cosa, posto che noi siamo in bastiaggio qui? Allora, saluto a tutti, bon, adesso non è mica essere lungo, non è solo per dire che noi siamo parte di un associo che si chiama Scrive in Corso, che ha fatto le prime giornate di letteratura corsa. Allora abbiamo un barre personale non la letteratura corsa, è vero che Giacomo Diera l'ha aumentata, ciò che manca di una critica letteraria. E a questo punto, bon, rassicurare a tutto il mondo, non è mica essere subito, ma è un progetto di rivista culturale. Mica solamente tanta letteratura, in più si da parlare di cinema, si da parlare di avvenimenti culturali che si fanno in Corsica, dunque bon, non è mica per subito, ma si riflette assai in questo progetto qui. Dunque, e c'è un'altra affare in noi che a me mi travaglia quando penso a Uderma, letteratura corsa, per me ciò che ci vorrebbe fare di un grande lavoro tra virgolette, i classici di letteratura corsa. È vero che quando si parla di letteratura,
di maniera regolare, di solido, si può trovare i classi di una letteratura, quando uno vuole leggere Fourberie de Scapin, va in una libreria e può trovare senza problema. Quando uno vuole leggere Pescianguilla o quando uno vuole leggere i pezzi letteratori di Gucciardi, è appena più difficile di trovare. Dunque, è una visione che vi pongo, non ci dovrebbe mica lanciare in partenariato con gli editori un lavoro, una riedizione di classici e un'iscrizione in un tempo, forse, di maniera a veramente installare un patrimonio letterario di prima drinka. Voilà, di una questione che mi pongo, penso che sarebbe un progetto interessante da lavorare. Dopo, se voi volete parlare. Vuoi rispondere a aspetti di l'antologia, di appena lo spirito di collezione a Maniti che si era fatta con il CRTP. Sebastiano, vai giù. Ah no, prego. Io ho obbligato di taccio. No, non ta questione che l'ha posto, c'è la Maniti, c'è la Mediadega che gioca fino a questo ruolo. Pensiamo che studiamo anche da qui a un anno il Consiglio di Lingua di entrare all'Accademia di Lingua Corsa tra la costruzione di un progetto comune tra il CTC e l'università. Da qui a un anno la fare sarà fatto e tanto avremo forse di più mesi, di più libertà di sostenere a questa riedizione e poi altre missioni di informazione, di valorizzazione, di animazione letteraria, di normalizzazione della lingua, perché è assai importante per partecipare allo sviluppo della letteratura, tutto ciò che può essere informazione in giro alla lingua, può essere di uno spazio di critica, di pubblicità o manco di informazione quanto alla pubblicazione, perché certe volte si sa un anno dopo che un libro è uscito, certe volte non si vede mica in libreria, dunque per esempio per i libri come per un film in lingua corsa, non ce ne sono pochi, i film, ecco, dunque l'idea sarà di lanciare questo progetto delle più manifeste più che ora, con questa nuova struttura che sarà forse più prudente per portare questo progetto. Speriamo. Mi posso permettere, posto che vedo loro cose, vedo qui qualche rappresentante di Musa Nostra che facciano un lavoro talmente, non so se può conoscere tutti, l'associo, facciano un lavoro talmente proprio di animazione letteraria. Al principio forse ci può spiegare Bindi, ciò che lui come la si passa. Ma già parla francese. Parla buono. Non, je n'ose pas parler corse avec les gens que j'ai devant moi, je le dis franchement. Alors je parlerai en français. Et je sais pas comment dire, mais c'est vrai qu'il y a quelque chose qui se passe, qui est tout à fait nouveau. Ici, ça a été signalé à l'occasion d'une manifestation de Musa Nostra à Ajaccio, où quelqu'un, pour ne pas le citer, Jérôme Camilli, disait il y a quelque chose de nouveau. Mais quoi? Il y a une dimension que la littérature corse n'avait pas, et qu'elle est en train de montrer, parce qu'il ne faut pas trop se gosser de tas de choses, mais c'est vrai qu'il y a quelque chose. Mais quoi? Bien. Alors, ce qui est important, c'est qu'elle se fasse à la fois, et tout aussi bien, en langue corse, ça c'est important, hein, comme en langue française. Parce que la langue française a été quand même surabondamment, je dirais, représentée, et puis de quelle qualité, hein, c'est Angelo Rinaldi, tout ça, on ne risque pas de faire une critique qui pourrait être injuste avec lui. Bon. Mais il y a tout de même une chose, c'est que on est je ne sais pas comment le dire. Bien, écoutez, je vais parler de moi. J'ai écrit en français et
je me suis aperçu que lorsque je me lance voilà, en français, je suis obligé de faire un retour. Si je n'ai pas de point d'appui, si je n'ai pas quelque chose sur quoi me poser, je suis foutu. Je ne peux pas écrire comme ça dans le vague et partir. Eh bien, et j'ai fait un retour sur la Corse. Et Musa Nostra m'a aidé. Et j'avais déjà posé cette question, le débat que nous l'avons eu, mais Jacques Thiers, lui, ne l'a pas en mémoire, je lui en ai parlé, nous étions à Loupine, dans voilà, quelque chose comme ça. Et donc, j'avais dit, attention, et j'avais alerté, quoi, ça fait une dizaine d'années, j'avais alerté en disant, il y a la possibilité d'avoir une littérature corse, mais de langue française. Et pour cela, je disais aussi, il faut retourner sur Bastiat. Il était d'un avis un peu opposé, alors qu'il écrivait sur Bastiat, mais j'avais peut-être mal posé ma question, je ne m'étais pas fait comprendre, et je m'étais un peu gendarmé, je me disais, bon, ben ça va, j'ai compris. Mais en réalité, lorsqu'on pousse plus loin, on est obligé de revenir. On est obligé, encore une fois, d'avoir ce point d'appui. Et j'ai le projet d'un livre, je m'aperçois que M. Dezerbe, il a répondu à toutes mes questions, sauf que moi je les traiterai autrement. Absolument, toutes les questions. Par exemple, la question du retour. La question du retour. Eh bien, moi, je ne pense pas être absolument contre tout ce qui se dit, pas du tout, hein. Mais moi, il me semble que le thème du retour pourrait se voir à travers une malle au consulat d'Italie qui ne démarre pas, qui ne part pas. Vous voyez, le voyage impossible. Là, il y a beaucoup de choses à dire et à faire. Vous voyez, je veux dire, et c'est la richesse, je pense, de notre littérature. Je pense que c'est... Parce que, vous écoutant, vous avez tous cité des auteurs, et quels auteurs, français et étrangers, et pas un Corse. Pas un. Et on parle de classique, et on parle de critique, attention à ce qu'on fait. Alors que je ne suis pas un classique corse, je vous le voyez bien, je m'exprime en français, je lis de temps à autre des auteurs corses, dans l'anthologie, etc., et il y a des plumes. Alors là, c'est de l'injustice en plus. Alors, je pense qu'il faut quand même être modeste. Vous parliez, Fouzine, vous parliez de la critique, on n'a pas de critique. La critique, elle sbocca, come si dice in corso, sbocca n'importe come. Je veux dire par là, j'ai lu pendant des années la critique de Angelo Rinaldi dans l'Express. Une page qui lui était réservée, c'était un massacre. Il n'y avait pas un auteur français capable d'écrire une ligne, selon lui. C'était un massacre, mais le massacre, carrément. Alors, il est à l'Académie française. Il a également dit beaucoup de son admiration pour un certain nombre d'auteurs, pas que le massacre. Moi, j'ai lu des massacres. C'est des choses gênantes pour les gens qui écrivent, alors que, bon, même la littérature française n'était pas si... Enfin, je ne veux pas monopoliser la parole, mais je veux dire par là que la critique, elle arrive comme elle peut. Il n'y a pas forcément besoin d'une critique universitaire que personne ne lira, et qui est importante, et qui est indispensable, qu'il faut, vers quoi il faut arriver, pour avoir une critique qui soit partagée, qui se permette de connaître. Voilà. Et la proposition là, de ce jeune-là, je dirais, si je peux parler comme ça, de réédition, etc., des critiques, etc., et avec une critique des ouvrages passés, est absolument indispensable. Ça, il faut absolument, dans les années à venir, rééditer un certain nombre de livres à des prix, je regrette, à des prix convenables, c'est-à-dire 8 €, 10 €, comme on le fait partout. Voilà. Il faut absolument les vieux livres, avec l'acceptation de l'auteur, bien sûr, absolument publier le maximum de livres en langue corse pour commencer. En langue corse pour commencer, il faut les publier à des prix raisonnables parce que ça doit intéresser d'abord des étudiants, ça doit intéresser des lycéens. Voilà, c'est ce que j'avais dit. Est-ce que je pourrais... Grazie. Ça marche.
Oui, je voudrais dire qu'il y a une chose qu'on n'a pas notée, on est en train de parler de la littérature corse. Et on la compare aux autres littératures. Des littératures qui ont des siècles d'existence. Alors que la littérature corse est une émergence qui est toute récente. Comment est-ce qu'il n'y aurait pas nécessairement encore des voies à trouver, des chemins à tracer, une réalité à définir? On ne peut pas mettre sur le même, ne serait-ce que par chronologie, sur le même pied, pas au niveau de la valeur, mais au niveau de l'analyse à faire. Une littérature qui remonte à des siècles avant nous, et une littérature dont nous sommes les contemporains. Dont nous sommes les contemporains, et dont pour quelques-uns d'entre nous, nous sommes les acteurs ou les auteurs, soit en l'ayant écrit, soit en lisant. Voilà, en lisant des œuvres que personne avant nous n'a découvert. Tout à l'heure, Jacques Fouzine a parlé de Flaubert. Je ne suis pas d'accord. Après. Mais c'est important ce que vous dites. Parler de Flaubert. Mais Flaubert, évidemment, il y a tout l'appareil critique qui lui a donné cette espèce de valeur qui est incontournable. C'est-à-dire que nous, on découvre Monsieur de Zerbi. C'est son troisième roman. Troisième roman. Il est en train de créer une œuvre. Elle est en train de naître. Elle est en train de se définir et de se, peut-être ici ou là, de se chercher, je ne sais pas. Il est évident que nous avons là, nous, une difficulté que celui qui lit Flaubert ou Proust ou Balzac n'a pas, c'est qu'il a devant lui entériné absolument toute l'admiration que l'on voit à ces auteurs. Nous, il faut qu'on la découvre, il faut qu'on la fasse naître, il faut qu'on fasse au fond, en étant simplement lecteur, il faut qu'on fasse une critique, que peut-être nous ne formulons pas, mais qui existe en notre fort intérieur et qui nous permet de dire, ce livre-là me plaît, ce livre-là, voilà. Il y a deux aspects dans ce que tu dis et qui reviennent un petit peu au même, c'est-à-dire qu'il y a l'aspect critique qui est plutôt en simultanéité ici, c'est-à-dire comment suivre l'actualité de ce qui sort, que ce soit en langue française ou en langue corse, dans l'actualité littéraire, de façon chroniquée par la presse, par la radio, par l'audiovisuel. Et il y a ce que tu évoques aussi, c'est-à-dire l'anthologisation, c'est-à-dire comment une anthologie va cristalliser à un moment donné l'ensemble de la présentation, l'ensemble de la critique, et fonder une reconnaissance et présenter et consacrer finalement. Est-ce que nous avons vraiment consacré l'œuvre en langue corse? Il y a déjà des anthologies qui sont nées, d'autres à venir, il y a des projets, hein, des étudiants ici qui n'ont pas que le projet d'une revue, il y a aussi le projet d'une anthologie, il y a des thèses en cours aussi. Donc l'université y travaille, mais ça n'est pas son monopole, tant s'en faut. Mais je crois qu'il y a deux aspects comme ça. Et l'un nourrit l'autre. C'est-à-dire que si nous avions un petit peu plus de corpus de critiques, nous pourrions anthologiser plus facilement. Ça n'est pas le cas parce que c'est une littérature qui connaît encore quelques faiblesses. Mais en tout cas, elle s'implémente en œuvre de plus en plus. Et c'est très très important, et c'est là où je voulais vous emmener un petit peu, à savoir que cet imaginaire collectif, cette notion de vrai, en fait, c'est le roman qui va la créer, c'est-à-dire que l'imaginaire collectif qui se crée à travers un roman, par exemple, comme Cosa ci sarà stasera au théâtre, on ne sait peut-être pas que ce Bastia-là existe, il existe, mais c'est la littérature à un moment donné qui le consacre et qui crée, qui cristallise cet imaginaire collectif et qui le construit. Donc, tout dans l'identité collective et dans l'importance de la littérature, toute l'importance de créer comme ça. Mais je ne vais pas garder le mot de la fin, puisque je rappelle qu'on va présenter aujourd'hui à 4h. Oui, je vous donne la parole tout de suite. Je voudrais juste signaler qu'à partir de 16h, 16h15, on présente a mostra di Capinlingua. Come si chiama mostra, Sébastien? The Mostra, j'avais pas l'article en anglais. A Mostra di Capinlingua, The Mostra, qui a été posé là cet après-midi sur le campus et qu'on va présenter dans 5 petites minutes. Mais allez-y, je vous en prie. Au niveau de la littérature corse, il me semble qu'il y a un gros problème de diffusion. Moi, je sais que je fréquente beaucoup les bibliothèques, qu'elles soient communales, départementales, et qu'on a énormément de mal à connaître les auteurs corses. Alors, je pense que
Une littérature, il faut qu'elle soit lue. Et largement lue pour qu'elle soit... Et moi, je trouve qu'il y a un manque terrible. Moi, je fréquente la bibliothèque de Corté. Pour trouver des auteurs corses, mais écoutez, c'est pas si simple que ça. Voilà, vous avez raison d'insister là-dessus. Moi, je voulais, pour finir juste sur ce dernier point qui a été évoqué par deux des intervenants, c'est l'anthologie. L'anthologie est des classiques, comme disait Andio Bello, Andio Zante, pas Andio. Les classiques, effectivement, par le livre de poche, on peut arriver à les avoir comme ça d'une manière relativement facile, abordable et qu'on trouve vraiment partout. Parce qu'effectivement, la diffusion est un des points noirs de l'édition en Corse. Mais le classique, ça rejoint la critique dont on parlait tout à l'heure. Moi, je ne l'ai pas suffisamment dit tout à l'heure, mais il me semble que la véritable critique, c'est la critique fondiade, approfondie, et qui doit avoir avec elle le temps. On parle mieux d'une œuvre ancienne que d'une œuvre contemporaine. Moi, en 30 ans d'enseignement de la littérature à l'université, je crois que je n'ai jamais parlé d'un écrivain corse contemporain. Je n'ai parlé que des anciens. C'est peut-être insuffisant. C'est discutable. Moi, je trouve que c'est discutable. Moi, je trouve que c'est discutable parce qu'il y a aussi un petit peu derrière tout ça la crainte du microcosme, hein, parce que c'est vraiment un microcosme. Oui, il y a une grande proximité et on a du mal à dire des choses du collègue, de l'ami, Non, mais je veux dire que ce qu'on ne connaissait pas, c'était la littérature traditionnelle. Celle-là, on ne la connaissait pas. L'autre, elle a le temps de se faire connaître. Elle est maintenant, les gens qui viendront après s'en occuperont. Mais qui est-ce qui va s'occuper de la littérature ancienne? C'était l'université. Et donc moi, il me semblait que ça, mon premier devoir, ça a été celui-là. Ensuite, je me suis rendu compte aussi, je le savais depuis longtemps, que tout ne doit pas venir de l'université. Boussanos, quand on filme aujourd'hui, qui est très important, je crois que c'est une création spontanée de la rue, hein, du peuple des lecteurs. Et ils ont fait quelque chose de tout à fait admirable. Ils sont aujourd'hui présents dans tous les médias, notamment dans Internet, bien entendu, mais ils font un travail énorme, commun dans toute la Corse, alors que c'est parti de Bastia, de quelques cafés de Bastia. Et donc, vous voyez bien qu'on peut faire, avec des moyens relativement limités, quelque chose de beaucoup plus important que beaucoup d'éditeurs n'ont pas réussi à faire depuis 20 ans ou 30 ans en Corse. C'est ça le problème. Il faut quand même qu'on voit les problèmes comme ils sont théoriquement. Moi, je pense qu'effectivement, quand sort un livre comme celui de Dierman récemment sur l'Estro Spiritoso, ben, tout le monde est paix d'admiration. Ben, ils ont raison, mais moi, depuis longtemps, j'étais admiratif de ces gens-là. Et j'ai essayé de le faire avec mes étudiants. Mais c'est vrai que c'est beaucoup plus difficile à faire que de présenter le contemporain, parce que le contemporain parle à tout le monde, etc. etc. Alors que les anciens, il faut les expliquer, il faut les mettre en scène, il faut les amener, il faut tourner autour, essayer de comprendre ce qu'ils ont voulu dire, etc. Et ça, c'est plus important encore. Et ça manque, à mon avis, aussi à la critique d'aujourd'hui, parce que précisément, on ne connaît pas le classique. Pas assez. Je pense que c'est consubstantiel et que l'un ne contrarie pas l'autre. Moi, j'aimerais donner, Monsieur Leonetti, on va terminer. J'aimerais donner la parole de conclusion à l'auteur invité, à Georges Detzerbe, pour 2 mots de conclusion sur l'ensemble des propos, et ensuite enchaîner avec la présentation de monstres. Bien, moi, d'abord, je voudrais remercier mon ami Diego Moudière et puis tous ceux qui se sont prêtés et qui sont venus écouter un peu ce qu'on avait à dire. C'est vrai, je crois qu'il y a beaucoup de choses qui ont été dites et qui sont intéressantes à relever. Giacomo, puis Paolo, et puis toi, Alain, et puis Giacomo, et puis les gens qui ont parlé ici. Je crois que effectivement, il y a de quoi faire. Maintenant, quel sillon, quelle route la littérature corse prendra-t-elle? Je crois qu'on est à un tournant, effectivement. Vous direz, on est toujours à un tournant. Dans toutes les histoires, on est toujours à un tournant. Mais, puisque Giacomo lui-même disait, depuis 2 ou 3 ans, je vois que le regard que l'on porte sur la littérature corse a changé. Et donc, voilà. Moi, je tiens surtout à remercier, et puis surtout, il faut que nous soyons éveillés, il faut garder l'œil ouvert ou les yeux ouverts,
et le cœur ouvert aussi peut-être, parce que c'est comme ça que les choses marchent. Un jour, on avait demandé à Verdi, Giuseppe Verdi, le grand compositeur italien, quelle était sa technique d'écriture. Et il avait répondu, ah, c'est facile, je mets la main sur le cœur et j'écris.